particolare Valvasone sono entrati in parecchi dei miei romanzi, anche dove non c'erano come traccia. È un piccolo mondo chiuso che ospita ancora delle tracce del passato, nell'orgoglio delle persone, nell'attaccamento a un lavoro fatto bene che ho cercato di trasferire nella scrittura e soprattutto nel ricordo di un mondo che sembra sparito ma che forse aspetta solo che questa civiltà folle finisca di battere gli ultimi colpi per riprendere vita. Valvasone è sempre stata ricca per un ragazzo nato e cresciuto qui di posti suggestivi, di cose da vedere, di aneddoti anche. Io ero convinto, ad esempio da piccolo, e anche i miei amici lo erano, che quei fori che vedevamo sul muro del castello di Valvasone fossero i fori da cui le teste dei contadini ribelli venivano buttate dai nobili. In realtà poi ho scoperto, visitando il castello, che sono semplicemente lo scarico di alcune ritirate, come si dice, di alcuni bagni dell'epoca. Noi siamo cresciuti pensando che il suolo sotto Valvasone fosse traforato di gallerie, pieno di tesori da trovare, e quindi tutto questo è entrato. Per me scrivere è anche questo forse, scavare gallerie nelle storie e cercare tesori, portare il lettore alla scoperta di tesori. Credo che sia la traccia più importante che mi ha lasciato questo paese. C'è un luogo di Valvasone che amo in particolare, che è la chiesetta del vecchio ospedale, dove ero rimasto colpito da ragazzo dal fatto che uno dei personaggi regge un modellino, quello che sembra un modellino di Valvasone. Poi crescendo ho scoperto che era una cosa normale nelle pale d'altare, eccetera. Vedere il paese piccolo all'interno di un paesaggio che era il paese grande mi ha colpito. E diventare scrittore è stato anche un modo di dare voce, anche se immaginaria, anche se inventata, a quelle persone che erano passate, che non avevano lasciato segno su queste pietre antiche, su queste strade antiche. Il mio consiglio è proprio di vedere, di girare per questa città, per questo paese, era una città una volta, adesso per questo paese, con gli occhi aperti e cogliendo certi dettagli minimi, non essendo persone che passano sulle cose come l'acqua, ma fissando magari il proprio volto su certi dettagli. Non è importante la dimensione dei posti che vediamo, non è importante neanche se sono posti esotici, l'importante è quello che ne traiamo, l'esperienza che ne traiamo, e a Valvasone c'è molto da imparare, molto da scoprire, anche nelle cose piccole.